Maria c'era l'assicurato senno, convocato a nozze dal fato, a franco da doverosi rintocchi il tempo. Al cuore dico, obbediente all'Eterno, e volo, ritto dal fuoco della tua mano, abusato dalla melodia dei sensi, benedetti dal velluto terzo della tua voce pura come dei santi in paradiso l'ore. Avevi il fisico da modella, seni a posto e tutto il resto, le gambe lunghe ti finivano in piedi grossi tozzi all'inglese, forse imposti dalla montagna che ti diedi Natale. Quando a Gerba mi dicesti di essere sieropositiva, non ci credetti nemmeno per un attimo. Tu te la prendesti, quando te la prendevi facevi il broncio. Allora io ti passavo la mano sul ventre, ti prendevo senza dire una parola, tu lasciavi fare. Allora il futon di casa sembrava non bastare alle scaramucce dell'amore. A volte finivi capovolta a testa in giù, persa nel miagolio dell'orgasmo più lungo della storia, che, dicevi, sembravano voler finire. Oppure, senza sfiorarmi il sesso, sapevi condurmi con la sprovveduta saggezza di Biancaneve a sorseggiare il candido fiore rutto impavido in grembo al fuoco. Non mi manchi al cospetto del tramonto di Baiaibe, ma dico al sole di recitarti un raggio alla tardiva tua comparsa. Passai sotto silenzio l'affondo dei miei baffi da Crosby nei tuoi seni selvaggi, le cavalcate notturne del tuo ventre latte, in groppa al turgore dei miei seni, in canto tra la neve, il castello e i vetri appannati. Non dissi una parola del fragore del fuoco, mentre passeggiavo faceto per la tua intima luna dei tuoi ma dai. Vogliosi del cielo, zitto, me ne andai come uno stronzo, trascurandoti, musa del primo ingresso nel giardino delle grazie.